ciò che sento con assoluta certezza signore è che ti amo hai folgorato il mio cuore con la tua parola ti amai e anche il cielo e la terra e tutte le cose in essi contenute da ogni parte mi dicono di amarti come lo dicono continuamente a tutti gli uomini affinché non abbiano scuse tu sarai più pietoso verso colui di cui hai già avuto pietà continuerai ad avere misericordia di colui del quale hai già avuto misericordia altrimenti cielo e terra ripeterebbero le tue lodie dei sordi ma cosa amo quando amo te non una bellezza corporea né una grazia terrena non lo l'endore della luce così caro a questi miei occhi non le dolci melodie dei canti non la fragranza dei fiori degli unguenti e degli aromi non la manna e il miele non le membracare agli amplessi della carne nulla di tutto ciò amo quando amo il mio dio eppure amo una sorta di luce e voce odore e cibo e amplesso nell'amare il mio dio la luce la voce l'odore il cibo l'amplesso dell'uomo interiore che è in me dove splende alla mia anima una luce che non ha limiti di spazio dove risuona una voce che non svanisce nel tempo dove si sente un profumo non disperso dal vento dove è un sapore non affievolito dalla fame dove si annoda un amplesso non sciolto dalla sazietà questo amo quando amo il mio dio